Musica Ma che però ti sai più distinguere un nobile da un plebeo? Due mesi di calera, mazzi, quattro mesi E anche voi, tutti in calera, vediamo Allora, tutti tra me lui, signor commissario Lui è Ricciotto, il mio fedele servitore da tanti anni Eh, Ricciotto Non si è salvato anche il paure stavolta, eh Andiamo, te ne vado Allora è giusto Musica